2 minuti e 15 del secondo tempo, Verona 0 Ascoli 0, primo tempo senza gol ma dominato dal Verona, che è andato vicino al vantaggio in almeno un paio di occasioni, la più chiara con Russo, la girata da dentro l'area piccola, ribattuta ad un passo dalla linea da Pedersoli. Il tiro di Alfredsson, si è disteso sulla sua sinistra il portiere Guarna, che è riuscito a mettere in angolo, grande opportunità. Attenzione per il Verona. Zennaro, ci sarà un calcio di rigore a favore della Regina, atterrato Ragusa tra poco. Sì, dicevo, l'Ascoli si è difeso con ordine, intasando gli spazi, in attacco però si è visto davvero poco, una forte nevicata nel primo quarto d'ora, per fortuna adesso ha smesso, il campo però è molto scivoloso. 2 minuti e 50, Verona 0 Ascoli 0, l'angolo, il pallone che rimane nell'area piccola, allontana l'Ascoli, ma il Verona ancora in attacco. 3 minuti di gioco, Verona 0 Ascoli 0, linea Genova. 4 minuti e 30 secondi, Sampdoria 1 il gol, scusami, il vantaggio del Verona, il gol è andato in rete, Taxidis, rete però annullata. Attenzione, andiamo al rigore. Il rigore è calciato da Viola ed è gol. Regina 2, Empoli 0, Corsini. Allora un momento, Zennaro, spiegaci questo gol, non gol, è stato annullato oppure no? È stato annullato il gol, c'è stata una deviazione da sottomisura di Maietta che aveva messo dentro, la rete però annullata per un precedente intervento falloso di Ferrari in gioco pericoloso, mi è parso sul portiere avversario. L'arbitro però ha annullato immediatamente, quindi il Verona è andato, non è proprio andato in vantaggio, quindi la linea adesso va a Genova. E ricordiamo ancora il punteggio? Verona, eccolo qui, il gol è arrivato in questo istante con Alfredsson, il quarto minuto, il Verona in attacco continuava ad attaccare, il tiro da fuori area di Alfredsson con il sinistro, il pallone è andato a insaccarsi proprio sotto il set della porta di Guarna, quindi Verona al quinto minuto adesso sì in gol e in vantaggio sull'Ascoli per 1-0. E qui invece sono 8 minuti giocati, il Verona è in vantaggio sull'Ascoli per 1-0, la rete al quarto di Alfredsson, un gran gol dai 25 metri, il tiro molto arcuato, molto liftato, il pallone si è abbassato all'ultimo istante e ha superato il portiere Guarna, che forse era un paio di metri fuori dalla linea di porta, lontano dalla linea di porta. Un gran gol comunque dell'islandese, il sesto in questo campionato, islandese che rientra oggi dopo un infortunio. Poco prima era andato in gol anche Maietta, la rete però annullata per il contropiede del Verona. Russo ha provato con il destro, traversa del Verona, il tiro sfortunato, il Verona ancora. I veronesi, il colpo di testa in mischia di Gomez, il pallone è uscito di pochissimo, Verona davvero molto vicino al 2-0, era un periodo che però era l'Ascoli a controllare la partita, il Verona è andato via in contropiede con Russo ha colpito la traversa. 41esimo giocato, Verona 1 Ascoli 0, linea Genova. 42 minuti e 30 secondi. Il 2-0 del Verona, contropiede al 45esimo Taxidis, quindi Verona 2 Ascoli 0. A te Forma. Verona. E a Verona siamo al 46esimo, il risultato è cambiato, Verona 2 Ascoli 0, un contropiede. Esposito ha messo in mezzo per Alfredsson, che di prima ha liberato Taxidis, è entrato in area il greco, gran botta sotto la traversa, Verona che così ha messo dentro il 2-0 a tempo praticamente concluso. Poco prima però l'Ascoli aveva sfiorato l'1-1, punizione di Donato dai 25 metri, la palla ad rasoterra è uscita di pochissimo alla destra della porta di Rafael, il Verona poi se n'è andato in contropiede, ha messo dentro il raddoppio, quindi siamo 47esimo minuto, il Verona è in vantaggio sull'Ascoli per 2-0, linea Genova. Una fino al termine. Allora siamo nel 48esimo minuto, saranno 4 minuti di recupero, ancora l'Ascoli vicino al gol, ancora una volta con Falconieri, siamo 2-0, dicevo, dopo il raddoppio di Taxidis al 45esimo minuto, poco dopo c'è stata una punizione, di nuovo molto pericoloso l'Ascoli, sempre sul calcio piazzato, Pedersoli da molto lontano, un po' decentrato sulla sinistra, palla a girare, la sfera ha sfiorato il palo della porta di Rafael,
Emanuele, adesso proprio appena entrato in cronaca diretta, ancora Pederzoli con la punta del piede ha tirato e non ha trovato la porta. Ascoli che continua ad attaccare alla ricerca del gol, mancano 50 secondi alla fine dei 4 minuti di recupero, tutti i bianconeri sono in attacco nonostante il risultato li punisca per di 2 reti. 48 minuti e 20 a manovra l'Ascoli, siamo al limite dell'area del Verona, il tiro, il tentativo di conclusione ancora di sbaffo, gran tiro dai 20 metri, la palla a girare di poco alta sulla porta di Rafael, squadra marchigiana che continua ad attaccare. Una ventina di secondi alla fine di questo incontro, il Verona in vantaggio sull'Ascoli per 2-0. Adesso c'è Rafael che sta mettendo il pallone verso il centro del campo, anticipo di un marchigiano, continua l'Ascoli ad attaccare, l'uscita in scivolata di Mareco che riesce ad allontanare la minaccia e l'arbitro proprio in questo istante fischia la fine dell'incontro. Il Verona batte l'Ascoli per 2-0, linea Genova.